Musica Ciao mamma, auguri Ciao qualcuno Mamma, auguri Ti voglio tanto bene Non stai invecchiando Tu pensi che stai invecchiando Ma non lo stai invecchiando Auguri Anche se hai 40 anni Ti mostri di meno mamma Che dire tesoro Non basterebbe un libro Per descrivere quello che provo per te Con il nostro amore Sconvinceremo tutto il male che c'è Ok Ti amo E godiamoci questa serata insieme ai nostri familiari e ai nostri amici Ok? Un bacione Vai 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 Sono tanti Tanti Auguri Siamo i primi? Siamo i primi? No Auguri tesoro Auguri Alpina Il tuo cugino Il più bellino però è che con l'arte da voi No Non è che tu parla un mio chile di là Sono onorato a stare alla sua festa Ma l'errore a Virbi Il signor Molaro Una bellissima location Una bella festa Complimenti Specialmente ti auguri Auguri Ciao sorella Auguri Elvira Buon compleanno Sei arrivato nel 40 Oggi sono 40 Sei sempre bella e giovane Continua così Sei bellissima Auguri Auguri Amore auguri Angelo Per cento Auguri Cing Ma che cazzo Tanti auguri Vira Ciao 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 Chiaretta ti fa tantissimi auguri Anche lei ha detto Sei bellissima E vuole mandarti un bacio Sei bellissima Rimane sempre così Vero amore Ciao Buonasera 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 Auguri Auguri alla sventa donna che sei Auguri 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 Ciao Dici qualcosa Tu sei finito maschio Dile Maschio Dici qualcosa Questa è la signora C'è il vi saluto ma sordo Non ce l'ha Saluto ma sordo ma sordo ma sordo Auguri Tantissimi auguri Sembri che hai fatto 18 anni Sei bellissima Banda il bacio a zia Dici auguri Cos'è il bacio a zia Tantissimi auguri 40 anni Auguri Auguroni Auguri sei sempre di top Di top Auguri Elvira Auguri Angelo Augurissimi Tantissimi auguri Sui tre Banda il bacio da noi Sì Sì Ammaric Elvira Tantissimi auguri 40 anni 40 anni 100 anni Sì Ciao Ma che c'è questo zicco che è in Donno C'è una palla Novo Fammi non so Pala Ciao Auguri Evi auguri Ti voglio bene 100 di questi giorni Stiamo a fondo Elvira Ciao Ti voglio tanto bene Tanti auguri Eccomi qua pure Ciao Ci sto pure io Io ti facciamo degli auguri speciali Vabbè già sei speciale tu Tanti auguri Lo sai già che ti vogliamo tanto tanto bene Io no Io no Auguri Elvira Ciao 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 Oggi compi 40 anni E' una tappa importante Ovvero tu possa viverla al meglio Possa prenderla come un nuovo inizio Un percorso da fare Da portare E di vivere serenamente Senza troppi pensieri Senza troppe Senza pensare troppo agli altri Pensa un po' più a te stessa Ti bacio Auguri La mia vita tua è uomo Stai All'uscita della galleria Elvira Volevamo brindare E augurarti Un lunga vita A te e tutta la tua famiglia Per cento anni Ciao Sì Auguri Buon compleanno Adesso Ma ci vanno un palloncino Amore Auguri Auguri A te e tutta la tua famiglia Allora Allora Elvira Sei la prima nipote che porto Il nome della donna Elvira Se mi auguri A tutti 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 E tre Auguri Auguri Ciao Ciao Elvira Ciao Tanti auguri Auguri 40 anni Non c'è più Sei bellissima Ciao Ciao Elvira Tutto bello Comunque Auguri La bellissima serata Auguri Ciao Sei bellissima Amore Auguri Un bacione Un bacione Uuuuh Vuoi venire amore Elvira A presto A presto A presto A presto A presto A presto Ebbene Vedete che ce ne andiamo a Ibiza A Ibiza A Ibiza I Ibiza Non ti preoccupare Me lo metto in A presto Anche lei No ti preoccupare Io sono maschilista Ma ti metto le cose Basta Elvira Se puoi venire pure tu Non sei invitata Non sei invitata Non sei invitata Tanti auguri Elvira Ehi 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 La Ibiza Per te Non sarà mai negativa In Bula È stata sempre Un cammino Sole Aguri Aguri E Emi Grazie Ehi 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 prossima! Ciao Elvira, ti facciamo avanti a lui con la mamma, 100 di questi giorni, auguro un bacione forte, vai! Ciao Elvira, sei l'agulante per la vita mia, ti auguro tanta felicità e amore, che è una lunga vita, solo te la vita tua? Sì, pure gli auguri! Amore! Ciao! Amore! Amore, aguri! Amore! Mila auguri dai tuoi fratelli, siamo qui con la prima stella tua, una donna che c'è quale? Potremmo dedicarti una frase, vai Pepe, vai! È molto importante e ci siamo raggiunti di ricordare, auguri! Amore, un bacione, auguri! Ciao! Siamo a spingere Spingi, spingi Auguri Augurissima festa, complimenti Mi raccomando stasera, spingi tanto Buon compramo Massimiliamo un risposto Tu sei quello più Illuminaci Illuminaci Qui riuniti in questa cabina Ciao ragazzi 40 anni del lì Auguri 1, 2, 3 Auguri Lei vi Ora c'è uno cambiamento Ma non affidino Piancio da sola E che devi dire Io quello che dovevo dirti Già l'ho registrato Non lo so come è venuto Grazie a te E a tutti Quelli che sono venuti stasera Grazie Ciao ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti